bravo Ciro ok seduto ok bravissimo molto bravo scivola Ciro non hai grip ok seduto molto bravo molto bravo molto bravissimo lui si dice è molto bravissimo è vero a scuola molto bravissimo bravo sei pronto? qua sotto sotto vai vieni guarda come contrai i muscoli bravo molto bravo questa roba gli fa di brutto si ok bravo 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 bravo